Di Edgar Lee Masters, da antologia di Spoon River, Calvin Campbell Voi, che recalcitrate contro il destino, ditemi com'è che su questo pendio che scende al fiume, esposto al sole e al vento del sud, una pianta trae dall'aria e dal suolo veleno e diventa tossica edera, e un'altra, dalla stessa aria e suolo, trae dolci elisir e colori e diventa corbezzolo, e prosperano entrambe. Potete biasimare Spoon River per ciò che è, ma chi volete biasimare per la volontà in voi che si nutre e vi fa gramigna, stramonio, soffione o verbasco, e che non sa giovarsi dell'aria o del suolo per farvi gelsomino o glicine.